L'arte va avanti e con essa anche le nuove parole, scopriamo quelle dell'arte 3.0. In questi ultimi anni e particolarmente in questi mesi abbiamo imparato a conoscere alcuni termini che sono inevitabilmente entrati a far parte del vocabolario del mondo dell'arte. Tra tanti ho fatto una piccola selezione, scopriamo quali sono. Il lessico del mondo dell'arte è cresciuto in modo esponenziale, nuovi termini derivati anche dall'influenza del digitale, delle nuove tecnologie, hanno fatto il loro ingresso nel nostro vocabolario. Non mancano infatti parole recenti che raccontano la nascita di professioni e di nuovi strumenti e modalità di produzione e fruizione dell'arte. Ecco le 6 parole che abbiamo letto e pronunciato più spesso nel 2020. La prima, intelligenza artificiale. Le nuove tecnologie si stanno rivelando sempre più rivoluzionarie per il mondo dell'arte in termini di produzione e di fruizione delle opere. In particolare, grazie all'intelligenza artificiale, gli artisti sono in grado di creare nuove opere utilizzando algoritmi, così come altri operatori del sistema dell'arte stanno sviluppando nuove modalità di apprendimento e fruizione dell'arte, sfruttando i sistemi cosiddetti di machine learning. Arte e intelligenza artificiale sono un connubio che si sta affermando sempre di più. La seconda parola è algoritmo, insieme di procedure scritte nel linguaggio della programmazione per fornire indicazioni ad un computer per l'esecuzione di uno specifico compito. Nel mondo dell'arte oggi è possibile trovare l'utilizzo di algoritmi proprio nella creazione di opere, lo studio sui dettagli specifici della propria collezione attraverso piattaforme come ArtRights, l'analisi dei dati su risultati d'asta o ancora per ricerche specifiche. La terza parola è blockchain. La blockchain è la tecnologia a supporto di problematiche sulla provenance, la manipolazione dei prezzi e la mancanza di trasparenza delle informazioni sulle opere d'arte. Sono tante le potenzialità offerte dalla blockchain quale nuova tecnologia a servizio di artisti, collezionisti e operatori del settore. Le principali linee di utilizzo della blockchain per l'arte sono la tutela dell'arte digitale grazie alla possibilità di certificare, crittografare e controllare la sua distribuzione, quale Art Business Solution che vede l'applicazione della blockchain a soluzioni riguardanti la provenance, il tracciamento dello storico delle opere e la verifica della loro autenticità come per la piattaforma ArtRights, la tokenizzazione o la cartolarizzazione di un'opera d'arte, quindi la suddivisione in più parti di un bene d'arte unico con la possibilità di vendita in piccole quote di proprietà. La quarta parola è le megas, sono le grandi gallerie. Dominano e polarizzano il mercato dell'arte. Le mega gallerie sono caratterizzate da spazi enormi con sedi in tutto il mondo, con modelli di business consolidati, staff elefantiaci, reti di pubbliche relazioni, influenza sul mercato e capitalizzazione senza fine. Le megas si stanno distinguendo anche nelle rivoluzioni digitali per gli ingenti investimenti che stanno apportando per costruire nuovi modelli applicabili a un mondo dell'arte in evoluzione. I 4 esempi indiscutibili sono Gagosian, David Zinner, Pace e Hauser & Wirth. La quinta, online Viewing Room. A quanto ne abbiamo sentito parlare negli ultimi mesi. Le online viewing room sono sale virtuali che ricreano ambienti esistenti o inediti per esporre le opere d'arte e favorire la visita online in occasioni di fiere, mostre o grandi esposizioni per collezionisti, operatori di settore o amanti dell'arte. Il successo nel loro utilizzo non è assicurato se manca il giusto approccio alle conoscenze delle dinamiche di utilizzo di questi strumenti digitali. L'ultima, collezionisti millennials. L'ultima parola, non meno importante, che ha preso il sopravvento nel nostro vocabolario è proprio quella che identifica la nuova generazione di collezionisti. Questi sono i millennials, quelli nati tra i primi anni 80 e la metà degli anni 90, cresciuti con internet senza limiti. Smartphone e PC iperconnessi e un utilizzo dinamico per fini informativi dei social network, pronti a concludere l'acquisto di un'opera con un click, ma estremamente esigenti in termini di sicurezza informatica e sull'autenticità delle opere d'arte. E tu, quale altre parole dell'arte 3.0 conosci e ricordi del 2020?